Metti un cucchiaio d'olio d'oliva in padella. Fai soffriggere la cipolla insieme alle acciughe. Aggiungi le carote a fettine e, mentre si insaporiscono, unisci le cimette di broccolo. Lascia cuocere fino alla consistenza desiderata. Io, ad esempio, amo le verdure ancora croccanti. In una ciotola, unisci le olive nere alle due latte di tonno. Poi, versa il contenuto della padella. Aggiungi un filo di aceto delicato e mescola bene. Ecco pronta la nostra insalatona di broccoli e tonno, saporita e spiziosa. Buon appetito!